La fata innamorata La poesia dilaga nelle mie vene e diventerà sangue benedetto dal tempo che verrà. Ho sentito che colorerà di cielo la mia terra con l'acqua della pioggia primaverile che scorre rapida tra i monti sino al mare e diventerà sole nella luna d'agosto persa in un firmamento cosparso da meravigliosi fiori del sogno. La mia poesia è rossa come la mia casa intrecciata da rampicanti profumati che abbracciano il cielo. È lì che custodisco i baci che ho rubato al desiderio dove cerco l'estasi tra i pensieri. La mia poesia è una foglia dorata che galleggia nell'ossigeno della sera tra le note che cantano il tempo mentre scorre attraversando il bosco maturo sulle ali del vento. Ho sentito la mia poesia tra le dita, l'amore nella carne, la neve nel giardino della vita, un fuoco rotondo nel mio cammino, le sue parole sulle mie labbra, il profumo delicato del suo nome nel mio, la mia poesia è una fate innamorata.